Pace e bene, cari fratelli e sorelle, stiamo pregando per tutto il mondo che sta soffrendo per causa di coronavirus. Mi ha toccato molto dentro le parole di Giuseppe Conte, che ha detto pochi giorni fa che siamo finiti. La situazione è fuori il nostro controllo e stiamo guardando verso il cielo per l'aiuto di Dio. Ci ha fatto piangere. Queste parole ci hanno fatto piangere perché la situazione veramente è brutto e duro. Il nostro ministro generale Roberto e tutti i frati in Italia, in Europa, dappertutto e anche in Pakistan siamo chiusi nei nostri conventi e nelle nostre case e poi stiamo pregando per tutti voi e anche voglio dire che questa preghiera stasera è un atto di compassione, è un atto di amore fraterno per tutti voi e siamo molto vicini a tutti voi con le nostre preghiere. Vorrei dire che Gesù è la nostra medicina, Lui è il nostro medico, è la nostra cura e speriamo bene, affidiamo tutto a Dio e speriamo che tutto andrà bene. Pace bene. दोस्ती का पैगंबर रेडियो वेरितास एशिया